dove sull'acqua viola era messina tra fili spezzati e macerie tu vai lungo binari e scambi col tuo berretto di gallo isolano il terremoto ribolle da tre giorni è dicembre duragani e mare avvelenato le nostre notti cadono nei carri merci e noi bestiamo infantile contiamo sogni polverosi con i morti sfondati dai ferri mordendo mandorle e mele dissecate a ghirlanda la scienza del dolore mise verità e lame nei giochi dei bassopiani di malaria gialla e terzana gonfia di fango la tua pazienza triste delicata ci rubò la paura fu lezione di giorni uniti alla morte tradita al vilipendio dei ladroni presi fra i rottami e giustiziati al buio dalla fucileria degli sbarchi un conto di numeri bassi che tornava esatto concentrico un bilancio di vita futura il tuo berretto di sole andava su e giù nel poco spazio che sempre ti hanno dato anche a me misurano ogni cosa e ho portato il tuo nome un po più in là dell'odio e dell'invidia quel rosso sul tuo capo era una mitria una corona con le ali d'aquila e ora nell'aquila dei tuoi 90 anni ho voluto parlare con te coi tuoi segnali di partenza colorati dalla lanterna notturna e qui da una ruota imperfetta del mondo su una piena di muri serrati lontano dai gelsomini d'arabia dove ancora tu sei per dirti ciò che non potevo un tempo difficile affinità di pensieri per dirti che non ci ascoltano solo cicale del biviere agavi lentischi come il campiere dice al suo padrone baciamoli mani questo non altro oscuramente forte è la vita